Chiara, tutti i giorni dal lunedì al venerdì dalle 11 alle 12. Insieme a voi e a me ci saranno ospiti, specialisti, esperti e rubriche. E se avete qualche suggerimento da darci, scrivete a chiacchierecaffè@telechiara.it. Allora mi raccomando, non mancate tutti i giorni Chiacchiere Caffè dal lunedì al venerdì dalle 11 alle 12 e per chi non ha sonno la replica a luna di notte. Mi raccomando, vi aspetto numerosissimi colati al televisore. Vi aspetto, a prestissimo. Buon pomeriggio a tutti dalla redazione di Telechiara, ben trovati al nostro primo appuntamento informativo del pomeriggio con le notizie delle ultime ore dalla nostra regione e come sempre con un ospite gradita, un gradito ritorno per presentare tra poco una manifestazione. Do il benvenuto allora a Gabriella Caserachi Piccolo, bentornata. Con lei parleremo di un festival importante giunto alla 12ª edizione. Esattamente. È il Padova Jazz Festival che ritorna appunto tra pochi giorni. A tra poco con lei, noi proseguiamo con le notizie. La Guardia di Finanza di Padova ha notificato un'ordinanza di obbligo di dimora a un medico di Abano Terme coinvolto nelle indagini della magistratura padovana su episodi di doping a ciclisti e sportivi anche di altre discipline. Le indagini sono coordinate dal pubblico ministero Benedetto Roberti. Il medico era stato ripreso dalle telecamere dei finanzieri mentre somministrava una pratica ritenuta dopante a una ragazzina minorenne. Proprio in questi minuti è iniziata su questo una conferenza stampa. 30.000 richieste di disoccupazione respinte, 41.000 accolte con l'assegnazione del 35% dello stipendio. Questi gli ultimissimi dati sulla situazione occupazionale in Veneto, già scesa di 130.000 unità. I dati sono stati illustrati oggi dalla CGIL regionale che ha lanciato un vero e proprio allarme e ha annunciato una grande manifestazione di protesta in programma a Treviso per sabato 7 novembre. Ha seguito la conferenza stampa per noi Cristina Pagnin, collegata al telefono. Buongiorno Cristina. Buongiorno Mirko, buongiorno alla tua ospite e a tutti i telespettatori. Sì, è davvero una CGIL allarmata quella che oggi ha convocato la stampa per annunciare questa grande manifestazione regionale che si terrà il 7 alla presenza del segretario generale Guglielmo Epifani. È una CGIL per la quale la situazione in Veneto è davvero esplosiva. C'è un monte di oltre 9 milioni di ore di cassa integrazione a settembre, record quindi assoluto rispetto ai mesi precedenti, e 180.000 occupati in meno previsti entro la fine dell'anno. Quindi il rischio davvero nell'immediato per la nostra regione sembra quello di un forte impoverimento. Oltretutto sappiamo che la fine degli ammortizzatori sociali è ormai prossima e c'è una larghissima fascia di giovani che invece non hanno gli ammortizzatori, non hanno alcuna protezione, sono i collaboratori a progetto per esempio. Quindi il sindacato denuncia una situazione grave e scende in piazza, lo fa da solo dopo che c'è stata una rottura con le altre due sigle CISL e WIL in seguito all'accordo separato sul contratto di metalmeccanici e propone delle cose ben precise, delle istanze. Intanto una riforma degli ammortizzatori sociali, tassare le rendite finanziarie e le grandi proprietà immobiliari, attivare invece politiche di sostegno al reddito per rilanciare i consumi delle famiglie e poi investire nella ricerca e nella riconversione energetica, la famosa green economy che potrebbe ripartire proprio dalla nostra regione, dal Veneto che oggi registra davvero queste gravi difficoltà. Per la manifestazione del 7 ci saranno 2 cortei e la CGIL si aspetta una partecipazione di circa 10.000 persone. Benissimo, grazie Cristina, su questo un tuo più ampio servizio nell'edizione di questa sera. Grazie e buon lavoro. Grazie anche a voi. Noi proseguiamo con altre notizie. I carabinieri di Castelfranco Veneto, nell'ambito di un servizio antidroga, hanno arrestato 3 immigrati, 2 albanesi e una kosovara, sequestrando oltre 3 kg di cocaina. I 3, una coppia residente in Germania con un amico appunto albanese clandestino in Italia, gravitante nel Bassanese, sono stati fermati per un controllo mentre erano a bordo di un Audi 3 presa a noleggio in Germania. Portati in caserma per accertamenti, i 3 sono stati poi arrestati perché nella vettura, in un pannello nella parte posteriore, sono stati trovati 6 involucri contenenti appunto 3,5 kg di cocaina. Ancora in tema, un microtraffico di sostanze stupefacenti attraverso il valico di confine italo-sloveno di Merna è stato scoperto dai carabinieri che hanno arrestato anche qui 3 persone. Arresti compiuti nelle scorse settimane nell'ambito di indagini che hanno portato anche al sequestro di 30 grammi di eroina. Secondo gli investigatori i 3 attraversavano il confine per acquistare droga in un centro abitato a ridosso del valico di Merna
per poi rivenderla in varie zone delle province di Trieste, Gorizia e Udine. Sono morti in seguito all'impatto del velivolo nel lago di Garda i 2 passeggeri dell'elicottero precipitato lunedì in prossimità della spiaggia di Torri del Benaco. Lo ha stabilito l'autopsia eseguita oggi. Paolo Alberti, 45 anni, è la guida del velivolo, e Alessandro Ferron, 41enne, nell'impatto hanno subito la rottura degli organi interni. Il decesso per loro è stato pressoché istantaneo. Il magistrato veronese Giovanni Benelli ha concesso il nulla osta per i loro funerali. Intanto prosegue il lavoro dei periti dell'Agenzia Nazionale per la Sicurezza sul Volo per accertare le cause dell'incidente provocato probabilmente da un'avaria del mezzo che aveva oltre 170 ore di volo. Usava una carta di credito contraffatta per fare acquisti di lusso. Una giovane veneziana, Valentina Cosma, 25 anni, arrestata dalla polizia lagunare poco dopo aver comprato un trolley e una borsa per 500 euro. La polizia si era attivata dopo la segnalazione che una giovane da qualche giorno faceva acquisti nel centro storico veneziano anche per importi ingenti utilizzando una carta di credito sospetta. La giovane, già nota per aver utilizzato in passato carte clonate, è stata bloccata vicino alla stazione ferroviaria. Inizierà dopodomani la campagna di informazione ai veneti sulla nuova influenza A, annunciata dall'assessore alla sanità Sandro Sandri, campagna che interesserà i quotidiani veneti e le principali testate televisive e radiofoniche, che pubblicheranno e metteranno in onda pagine e spot informativi concentrati sui 2 aspetti della vicenda. Una prima uscita sulla carta stampata avverrà sabato 31 e sarà dedicata agli aspetti di prevenzione della malattia, con l'indicazione dei comportamenti opportuni da tenere. E il secondo aspetto, invece, la seconda parte riguarda televisione e radio, con le procedure di vaccinazione, le categorie di cittadini indicate come prioritarie, la tempistica e la logistica dell'erogazione del vaccino. Un incendio divampato per cause imprecisate la scorsa notte a Piancavallo, in provincia di Pordenone, ha distrutto un capannone nel quale si trovavano mezzi sgombraneve. Le fiamme sono divampate intorno alla mezzanotte. Per domarle hanno operato 6 squadre di vigili del fuoco del comando provinciale di Pordenone. L'area è stata sottoposta a sequestro. Tosi e Galan hanno fatto molto bene in Veneto. C'è un discorso aperto tra Berlusconi, Bossi e Fini per decidere le candidature. La Lega è indubbiamente per noi un alleato solido, stabile e fedele. Bisogna trovare il modo per quadrare il cerchio delle candidature nel nord Italia. Lo ha detto il portavoce e sottosegretario alla Presidenta del Consiglio Paolo Bonaiuti nel corso di un'intervista televisiva questa mattina. Dobbiamo discutere, ha aggiunto, e ancora non si sa con certezza quale sia lo schieramento finale dei candidati. Parliamo di sport e di bandiere. La bandiera della Serenissima Repubblica di Venezia può essere sventolata dai tifosi nel campo del Cittadella Calcio, lo stadio tombolato. Lo ha chiarito il sindaco di Cittadella Massimo Bitonci, seguendo le indicazioni della questura di Padova, alla quale un consigliere di minoranza si era rivolto per far rimuovere le bandiere col leone di San Marco dallo stadio di Cittadella. Il sindaco Bitonci ha rilevato di aver ricevuto dal questore Savina una rassicurante missiva con la quale chiarisce che la bandiera in questione ha natura meramente folcloristica o comunque storica legata al territorio veneto. Sono stati 18 i premiati quest'anno col titolo di Maestro del Lavoro dalla Presidente della provincia di Padova Barbara Degani nella cerimonia che si è tenuta per l'occasione a Palazzo Santo Stefano. Vediamo. La cerimonia del conferimento del titolo del Maestro del Lavoro arriva da lontano. Era il 1 maggio 1898 quando il re Umberto I di Savoia istituì la decorazione al merito agrario ed industriale con il Regio Decreto. Così, tramandandosi di generazione in generazione tra epoche, contesti sociali e realtà diverse, è giunta anche a noi in questi giorni al Palazzo Santo Stefano di Padova. E come proprio la tradizione vuole, il conferimento del titolo è stato fatto dal Presidente della provincia Eugania. Una grandissima soddisfazione, un modo per premiare le persone che hanno in qualche modo dato la loro vita anche per il lavoro, quindi insomma una cosa bella, una festa per i cittadini che avvicina i cittadini alle istituzioni ma anche le istituzioni ai cittadini. L'importanza di dare spazio alle associazioni di categoria è tale per l'ente provinciale che tra i suoi primi atti al momento della sua recente elezione ha scelto di varare il piano strategico provinciale del lavoro cercando di coinvolgere e sviluppare varie categorie per rilanciare il lavoro nella provincia, mentre i cittadini dal canto loro hanno sottolineato il riconoscimento dei valori che ci hanno portato ad essere il paese che oggi siamo e che ancora ci possono aiutare a crescere per un futuro ancora più proficuo. È un riconoscimento dovuto a una provincia che in un mese e mezzo soltanto che io sono qua ho già constatato una provincia che ha energie, voglia di fare e capacità in abbondanza.
cosa che dovrebbe far piacere a tutti, perché questo significa che abbiamo ancora possibilità per farcela e per farcela bene. Accanto ai 18 maestri del lavoro che hanno ricevuto il sigillo della provincia, da sindacalisti a banchieri, da industriali e giornalisti, hanno ottenuto un riconoscimento speciale, ovvero una borsa di studio all'insegna della speranza per un futuro di successo, alcuni giovani studenti. 7 italiani e 9 stranieri degli istituti professionali patavini, la maggior parte dei quali moldavi e romeni, oltre ad una giovane brasiliana ed un ragazzo albanese. E siamo arrivati al consueto spazio con l'ospite. Risalutiamo allora la signora Gabriella Casiraghi Piccolo, ideatrice, curatrice e promotrice, anima insomma del Padova Jazz Festival, giunto alla 12ª edizione. Ricordiamo, Gabriella, per chi non lo conoscesse, insomma, che cos'è questo festival? Beh, il festival è una festa del jazz, il festival lo dice la parola stessa, cerca di dare un panorama, un programma il più vario possibile. Noi quest'anno possiamo dire ancora una volta di avere alle nostre spalle un progetto importante gestito dal nostro direttore artistico Claudio Fasoli, che oltre ad essere un grande musicista è anche appunto il nostro direttore artistico. Abbiamo fatto quest'anno il focus in particolare sui batteristi, e quindi ci saranno parecchi batteristi, di cui anche molti veneti, soprattutto padovani. All'interno di questo festival, che nasce per la prima edizione intorno alle 3 serate storiche al Teatro Verdi, continuano ad esserci appunto queste 3 serate dove ci sono i gruppi maggiori, i gruppi più importanti, molto spesso provenienti, come anche in questo caso, dall'America, dove la terza serata in particolare ci sarà un gruppo veramente, si può dire storico, perché sono grandissimi del jazz che si sono riuniti in un gruppo che si chiama i The Cookers. Ecco, ricordiamo le date: si parte da domenica 15 novembre fino al 22 novembre, appunto gli appuntamenti al Teatro Verdi sono per giovedì 19, venerdì 20 e sabato 21, e per il resto ci si sposta tra il centro San Gaetano e l'auditorium del Pollini. Infatti ogni anno noi cerchiamo di creare delle situazioni, delle sedi nuove per far conoscere alla nostra città, i cittadini, ma anche coloro che vengono da fuori, dei luoghi particolari che non sono deputati espressamente a questa musica. Partiamo comunque, come sempre storicamente, dal Pollini, per dare la possibilità anche ai ragazzi dell'Allieve e del Conservatorio di cimentarsi in questa musica molto particolare. Ci spostiamo poi all'Auditorium San Gaetano con 3 bellissimi progetti, tra cui uno leader è Franco Cerri, e questo mi dà lo spunto per parlare anche di un'altra cosa che noi facciamo sempre al nostro festival, e cioè la presentazione di libri ovviamente che riguardano e parlano di jazz. Uno appunto è sulla vita di Franco Cerri, questa volta importante doppiamente per Padova, perché è stato scritto da un padovano, Antonio Ungarello, che ha scritto moltissimi testi sul suono, sullo studio della chitarra, e poi appunto Franco Cerri si esibirà con il suo quartetto. Ecco, mi permetto un ricordo da bambino del Carosello. Sì. Franco Cerri, certamente un grande chitarrista jazz, ma poi la maggior parte della gente lo ha conosciuto perché era quello che più o meno 30 anni fa faceva la pubblicità di un detersivo, quello che l'uomo in ammollo. L'uomo in ammollo, esatto, era lui, quello è Franco Cerri. Lui non ama molto essere ricordato per questo, però purtroppo comunque tanti lo ricordano esattamente. per questo. Il secondo libro è sempre una storia del jazz molto interessante, una traduzione fatta da Francesco Martinelli, il giornalista che ha redatto per noi tutti i testi del libretto, e poi c'è un'altra manifestazione. Quest'anno ci sono 2 manifestazioni, una riguardante la fotografia che io amo particolarmente, ho sempre voluto a fianco del festival. La fotografia è un modo come un altro per continuare ad ascoltare la musica attraverso le immagini. Sono gestite da Michele Giotto, non è una vera mostra ma è un'esposizione fatta al bar dell'Hotel Plaza, che è diventato da un po' di tempo a questa parte, già da un paio d'anni a questa parte, un vero e proprio jazz club molto interessante, c'è molto calore intorno a questo, e difatti quest'anno sarà un po' il nocciolo, il cuore del festival, in quanto ci sarà sia il concerto aperitivo all'entrata iniziale, perché abbiamo 3 concerti al giorno, lo dobbiamo ricordare, per un totale di 18, sia alle 23 per chi avesse ancora voglia dopo il teatro di venire ad ascoltare musica. Ecco, questa esposizione si chiama Jazz in chiaroscuro ed è dal 2 al 28 di novembre, quindi in giorni precedenti e seguenti anche il cuore del festival durerà stesso. Tutto il mese. Invece solamente la settimana del festival durerà un'altra cosa particolare, un altro progetto particolare, appunto, che tra gli eventi collaterali che noi amiamo presentare, ed è precisamente una mostra di gioielli della scuola di gioiello di arte contemporanea di Padova, che è una scuola molto attiva qui da noi, che hanno preso spunto da
da pezzi musicali riarrangiati da Giuliano Parin, che è un nostro musicista padovano, e come soggetto hanno la luna, quindi tanti pezzi di luna, Moonlight Serenade e così via, e questi artisti si sono ispirati appunto a questi gioielli. Diciamo che il jazz in qualche modo può ricordare ambienti un po' notturni, serali, un clima un po' soffuso. Esattamente. Naturalmente sul sito nostro, che vedrete magari scorrere in sovraimpressione, ci sono già, ecco, tutte le informazioni. Al Teatro Verdi si possono acquistare i biglietti e trovare questi libretti che danno tutta la descrizione di tutto il progetto. Chi acquisterà eventualmente l'abbonamento avrà anche in regalo una prestigiosa maglietta targata Festival e targata Maserati. Noi quest'anno per la prima volta siamo in collaborazione stretta con Veneto Jazz, che ci cura tutto l'ufficio stampa e non solo. Quindi Veneto Jazz, che è un'altra grossa manifestazione a livello regionale, ma insomma cercate, come si dice in questi casi, di fare un po' squadra, no? Esattamente, anche perché la regione ci ha chiamato proprio tutti noi intendo dire il Festival di Padova, il Festival di Vicenza, il Centro d'Arte anche di Padova, che è attivo da oltre 30 anni nella nostra città con grande capacità di produrre cose anche innovative, di avanguardia eccetera, il Centro Caligola, l'associazione Caligola, che è attiva a Mestre anche da oltre 30 anni con grandissimi concerti che ha fatto nel passato e anche adesso, e UB Jazz di Milano. Quindi questi soggetti saranno raggruppati per portare il messaggio jazz del Veneto a livello nazionale, quindi noi siamo orgogliosi di far parte di questo gruppo. Grazie soprattutto al Comune, che ancora una volta ci sostiene proprio dall'inizio. E dà un appoggio importante. Beh, importante, sicuramente importante, quindi vuol dire che anche la parte istituzionale crede a questo progetto. Ecco, significativa alle nostre spalle l'immagine che avete scelto appunto come logo, sì, che è di un jazzista. Allora, prima di tutto è di un grande un fotografo che si è fatto conoscere nella sua storia proprio per la foto pubblicitaria, un americano però naturalizzato e vive da moltissimi anni, sì, a Milano, ha sposato una veneziana eccetera, per il quale abbiamo fatto una bellissima mostra qualche anno fa proprio al Caffè Pedrocchi. Abbiamo fatto anche un volume eccetera, e questa immagine, come lui ama dire, dipingere con la luce, a maggior ragione dà proprio l'idea del movimento, della musica, della vita che dà questo tipo di musica, quindi mi auguro che questa fotografia ci porti fortuna. È molto evocativa, e che molti, anche gente che non conosce, spesso dice il jazz non mi piace, e spesso invece poi si accorgono che è piacevole da soprattutto i gruppi che abbiamo quest'anno sono gruppi particolarmente che suonano e espongono anche musica tradizionale, musica dove c'è lo swing, dove c'è e abbiamo dato spazio molto anche agli italiani, che in Italia ormai abbiamo veramente una grandissima quantità di musicisti molto bravi. Bene, padovajazz.com, il sito internet dove poi trovate il programma dettagliato e quanto non siamo riusciti a dire. Grazie a Gabriella Casiraghi Piccolo, e allora buon festival e alla prossima, già alla prossima edizione. Certamente, ci stiamo già pensando, ovviamente stiamo già lavorando, perché certi musicisti bisogna accaparrarselo un anno prima. Per tempo. Grazie mille alla nostra ospite, noi con l'informazione torniamo fra circa un'ora alle 16:30. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento.